Destra, in sinistra piena, per sinistra piena, destra taglia 200, destra piena, per sinistra piena, destra 4, per chicane entra destra, sinistra 4, 100, sinistra 200, a vista, sinistra 3, in destra 3, per destra, per sinistra 4, per sinistra 3 lunga, lunga 100, destra 4, 100, destra 4, 150, chicane entra sinistra, attenzione, 100 vista, sinistra 4, 200, destra 3, destra 3, per sinistra 50, sinistra 4 taglia, 200, a vista, al vivio, destra 3, 150, bella, destra 3, 200, chicane entra destra, 200, destra 3, destra 3, 50, sinistra 3, 150, destra 4, lunga, 50, lunga 50, sinistra 4, 50, attenzione, terra, sinistra 3, 150, destra 4, lunga, in sinistra, in sinistra, 100, attenzione, attenzione, dossi, destra 2, 2, per dosso, in sinistra 2, per sinistra 3, in sinistra 4, in sinistra 2, asfalto, 100, destra 4, in sinistra 4, in sinistra 4, in sinistra 2, sinistra 4, 50, sinistra 4, 50, sul dosso, destra 4, 2 tempi, 2 tempi, in sinistra 4, 50, sinistra 4, per destra 100, sinistra 50, 50, destra 150, attenzione, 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 attenzione In sinistra 4, 50, sul dosso sinistra 4, asfalto, bravo, per sinistra 4 piena, 50, destra lunga lunga lunga, vai, sinistra 3, bellissima, 100, sinistra 4, vai, fine.